Il mondo dei suoni Sto filmando? Sì Sarà un parossismo totale Vai via via, stavo qua qui dentro No, no, stavo filmando Oh, no, no Oh, no, no Oh, Dio Va, va, va Marti Viva, no, su Vado a vedere le vostre racchette Ok, vediamo la squadra normale Sto vincendo noi Sto vincendo noi Sto vincendo io Sti effetti sonori Sti effetti sonori Sti effetti sonori Sti effetti sonori Abbiamo proprio una paletta Guardi, go, mira Eccola Ah Che picos Attente Cazza Viva Sì Cazzo No Ah Tavbaglio È precisissima Mattetta di Marco Oh Bracchettina 바�ma